La scuola più forte, se non tu ne vuole mai, non ti vuole mai. La scuola più forte, se non tu ne vuole mai, non ti vuole mai. La scuola più forte, se non tu ne vuole mai. La scuola più forte, se non tu ne vuole mai, non ti vuole mai. La scuola più forte, se non tu ne vuole mai. Forza Catanzaro! La scuola più forte, se non tu ne vuole mai. La scuola più forte, se non tu ne vuole mai. La scuola più forte, se non tu ne vuole mai. La scuola più forte, se non tu ne vuole mai. La scuola più forte, se non tu ne vuole mai. La scuola più forte, se non tu ne vuole mai. La scuola più forte, se non tu ne vuole mai. Eccomi Bentornato John Bentornato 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 Ciao Gio E non c'è niente Viaggiando bene Bene il viaggio Si si benissimo Tonto A casa sono contento Ho viaggiato alla grande Sono contento Faccio le visite mediche E sogno in realtà Sono tutti e due L'anno scorso avevamo fatto l'intervista Adesso torno a casa Sono contento Condizioni di forma Com'è? Condizioni di fisica Buone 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 sto bene mi stavo allenando in Francia Sto già bene sto bene Una promessa ai tifosi e basta Massimo impegno e speriamo di salire subito Forza Catanzaro Forza Catanzaro Sempre Tutti insieme adesso Adesso Ciao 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 Non è quella, no, Gio, no, no. Dov'è che andiamo a fare l'anima? Sì, dove va? Sì, dove? Dov'è? Sì, dove va? Non si sa, è possibile che vada a salutare, ma no, no, perché facciamo le visite e poi sentiamo Se non mi, se non mi, se non mi, se non mi , si non mi, se non mi, se non miara Pimpando mal o bello Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.